Ehi, l'ho presa! Senti da quel cazzo! Sparale! Ma devi da te, Marco! Sparale! Questo! Ma che diavolo vogliono da noi? Merda! Sta scappando! No, ma queste impagliano un po' di guarda! Da questa parte! Spara al cavallo, spara al cavallo! Oh, cazzo! No! Oh, merda! Oh, no, no! Okay! Okay! Sì, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so, non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so. Dov'è la ragazzina? Sì, non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so. Sì. Sì. Sì, non lo so. Sì. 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 Ok. Ci siamo. Cavolo. Eccola! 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 Pezzo di merda! Vagherai per questa trozzetta! Forza, vediamo! Tu, fai a vedere l'acqua! Dove è andata? Eccola! Eccola! Merda.. Oh cazzo, stasera! Ehi, che cavolo è? Azzirala. È fai. Non voglio essere intrappolata qui. Dov'è l'uscita? Non voglio essere. Non voglio essere. Non voglio essere. Non hai scampo, cazzo? Bastardo. E vai. Ecco l'uscita. Rilassati. Ti sto salvando la vita. Ecco. Ecco fatto. Ecco. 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 Come ti senti? Uno splendore Tieni Dovresti mangiare So che hai fame Sei rimasta qui un bel po' Che cos'è? È cervo Che è un contorno di carne umana No No, te lo giuro, è solo cervo Sei un cazzo di animale Un giudizio un po' affrettato Visto che voi avete ucciso quante persone? Non ci hanno dato scelta E pensi che noi l'abbiamo, vero? Uccidi per sopravvivere Anche noi Dobbiamo preoccuparci dei nostri Con ogni mezzo necessario E quindi ora? Mi taglierai in tanti piccoli pezzettini? Preferirei di no Dimmi il tuo nome Sono stronzo patetico Al contrario Sono stato Piuttosto onesto con te Ora penso sia il tuo turno È l'unico modo per convincere gli altri Convincerli di cosa? Che puoi cambiare idea Hai cuore Sei leale E sei speciale Stupida Mocciosa Così mi rendi sempre più difficile Tenerti in vita Cosa dovrei dire agli altri adesso? Ellie Cosa? Di loro che Ellie è la ragazzina che Si è rotto un dito Sono stronzo Come avevi detto? Eh? Piccoli pezzettini Ci vediamo domani Ellie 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 Grazie.